Un fango con le mani. Il Nepal è uno di quei nomi che emozionano, per chi come me passa il tempo a guardare cartine, a leggere racconti dal mondo. E quando il mio amico Luca mi disse che mi voleva regalare un biglietto per il Nepal, sono esploso di gioia. E così, insieme ad altri 3 amici, Lorenzo, Piero e Simone, siamo partiti. A distanza di qualche anno voglio raccontarvi questo viaggio, insidioso a volte, scomodo a altre, con qualche incidente di percorso, ma sono i viaggi scomodi che una volta rientrati a casa ti rimangano addosso per sempre. Ho deciso di dividere in 4 temi il racconto di questo paese, 4 contesti principali che rappresentano perfettamente il Nepal e il nostro viaggio. I capitoli sono Kathmandu, l'Himalaya, la giungla, le strade. Primo capitolo, Kathmandu. Quando ripenso a città visitate nella mia vita, rivedo un monumento, una piazza, un tempio oppure una moschea, insomma qualcosa di definito e rappresentativo. Quando ripenso a Kathmandu, invece, vedo soltanto tanti colori e caos umano, insomma la vita. Sono tutto là, guarda, va. Guarda come butta, no? Corre, corre. Ah. Adesso fa sulla neve, loro fanno sui sassi. Un'impressione a caldo, Fabrizio. Però non arrivava a tanto la mia immaginazione. Simo, vediamo delle impressioni anche da parte tua a caldo. Anche te, impressione a caldo. No parole. Dice tutto, eh? Quasi sempre le città si possono ampiamente descrivere e raccontare, ma per Kathmandu posso spendere soltanto alcune parole, far passare qualche immagine, ma è impossibile farla comprendere fino in fondo. Non passa attraverso la telecamera il rumore vero e cessante dei clacson, della musica nepalese che esce da ogni negozio, né i rumori di sottofondo della gente che parla, commercia e prega. Non è sufficiente un obiettivo per catturare tutte le scene bizzarre che ti passano in continuazione da ogni angolo degli occhi. Non si riesce a catturare le infinite sfumature di colori che sbiadiscano attraverso una telecamera. Impossibile sentire gli odori
che cambiano ad ogni vicolo, oppure le scimmie che corrono sui tetti e non ti danno il tempo di immortalarle. Ogni volta che giri l'angolo ti si aprono squarci di vita intensa, vissuta per strada, sotto alberi sacri, davanti a un tempio, in un'infinita vibrazione spirituale che lega tutta la città e che ti arriva inevitabilmente addosso. Un'icona della città è il rickshaw, perfetto per muoversi nel caos. Ce ne sono un'infinità, coloratissimi e sempre pronti. Un modo divertente e rilassante per vedere i vicoli di Kathmandu. Un altro passatempo divertente sono le trattative, che si svolgano obbligatoriamente per tradizione nei negozietti che riempiano la città. Questo è spettacolo. Oh yes, I like. Nice thing. How much, my friend? Give me 4,500. Vabbè, ma ci sta. Very. This is a 50% less, sir. Two now, Please. last business. This One and two. I know, sir. Okay, last price, final price. Final Okay. price, vai, sentiamo. 3,5 for you. Price, good price for you. Special price. 2,8. Controfferta di Luca 2,8. 3,2, okay. No, Okay. 3-2. Vai. I have 3,50. 3,50. Vai, Friend. sono presi Okay, benissimo. 3,1, okay, 3,1. 3-1. Yeah. Il Nepal ha una fortissima devozione buddista, anche perché è qui che è nato Buddha. Infatti, a Kathmandu ci sono moltissimi luoghi di culto emozionanti. È un buon modo per osservarli è stare fermi, come a Pashupatinath, dove si cremano le persone morte per poi far scivolare i resti nel fiume. Qui ci sono morti dentro. Ci sono? Sì, lui è di Kathmandu. Quindi lo mettono sotto, perché io avevo visto questa cosa, però c'è puzzo ragazzi. Qui, come in altri angoli di Kathmandu, si sta fermi ad osservare lo spettacolo viscerale della vita e della morte, accompagnati da un continuo sottofondo di suoni confusi e molti, moltissimi chiari Namaste. Maurizio si è sentito male e Luca è rimasto con lui.
Per seguire anche gli altri capitoli basta che ti iscrivi al mio canale e così supporti anche il mio lavoro. Grazie. Anzi, come dicono in Nepal, Namaste.